Guys, kasama ko si Parin Jeffrey. Okay, Parin Jeff. Hindi pa kami sa Usatuhan sa Trip Market. Yeah. Pasok ko namin sa loob. Eh, mga tambak din yan, no? May Christmas tree, 10 lang. Mga laruan. Dami nga pala dito. Ano sa... Dami namimili. Dami pala namimili. May nakita na agad ako, pare. Yung bag. Nabili na yung ano. Ano mga tatak ng bag? Wala na yung timber lang. Mga libro din. Mga frame. Dami namimili. Nakita na agad ako doon. Oo, pare, baka wala. Okay. Mga baso, mga sinungan ng baso. Antik. Mga lata din na. Saan na kaya? €130. Bayar. Ay, dadalhin mo na yan? Kulang lang isa. Oo. Ano natin?
Wala kaya bibili. Yan. Ang antik. Elisa ha sempre avuto un sogno, trasformare la sua passione per lo sport in una palestra tutta sua. Ma come mettersi in proprio? Per analizzare la sua idea ha deciso di affidarsi a SNI, il servizio nuove imprese delle camere di commercio, con una sezione dedicata all'imprenditorialità femminile. Grazie. Cerca uno sportello più vicino a te su sni.unioncamere.it e poi allenati da Elisa. SNI, servizio nuove imprese, imprenditrici, si ricaputa. Programma imprenditoria femminile finanziato con risorse PNRR. Sono anni che vi auguriamo buone feste e anche quest'anno non manchiamo di farlo. Domenico Di Stefano, azienda dalla quarantena di esperienza professionale, vi augura un sereno Natale e un felice anno nuovo. Domenico Di Stefano, coperture edili, tetti in legno, nattoneria, bonifica amianto e dissuasori volatili. Attestato installazioni linea vita obbligatoria, iscrizione all'albo gestori amianto presso la Camera di Commercio e possibilità di detrazioni fiscali per lavori edili e risparmio energetico. Domenico Di Stefano, Domenico Di Stefano.it. Devi scegliere la scuola superiore finalmente c'è un nuovo liceo giuridico e il liceo del Made in Italy per l'Italia, innovazione, economia, diritto, imprenditorialità è un liceo contemporaneo è affidato all'Istituto Baresi in viale Monte Corsica a Modena. Visita il sito e vieni a conoscerlo nei locali intersparazzi.it. Le feste di Natale stanno arrivando. Desideri un regalo speciale per questo Natale? Fidati che ti può aiutarti a realizzare questo sogno. Vuoi rinunciare agli occhiali e lenti a contatto? Immagina di testare la vista perfetta. Anche i lenti con la tecnologia Zeiss Visual, le tecniche Fentolasic e Smile, la chirurgia refrattiva laser è rapida, sicura e senza sorprese. Un intervento preciso, all'avanguardia, per il tuo benessere visivo. Prenota entro dicembre e approfitta di condizioni particolari per un regalo davvero speciale. Affidati a noi con fiducia. Ci trovi a Carpi, via Guido Passi 16. Scopri tutto su villaricerti.it. Direttore sanitario dottor Stefano Bellentani. Natura, storia e tradizione si abbracciano nella magica armonia di un antico borgo medievale. Benvenuti alla Locanda Marcella. Qui chef Katia Fornare porta in tavola i migliori piatti della cucina tradizionale, preparati Yun yung Samsonite. Bago pa naman. Lo riguardo qua. No, beh, no, ma Ricordo quanto è grande. 25 euro. Hindi ka meta prezzo yan. Hindi meta. Ganda. Cute. Madami kayong makikita dito sa mga tindahan ng antique. Kaya yung mga ganyan. Kaya na ano, pwede mong ibenta ng medyo may presyo din. Bawa 10 kasi ng ganda guys. Nasa na rin nakita ko kanina. Yan itong barka. 4 euro lang. Pwede mo ibenta siya sa eBay ng mga 30 or 25 euro sa marketplace. So, yan. So, ito nakita natin box na Citizen 250 lang. Kunin ko na ito. Pwede natin ito benta ng mga 15 euro. Ang ganda. Dagayan siya ng relo. So, kunin na natin ito. Nakansok na tayo dito guys. Ito pa isa. 2 euro din. Tipisan, mga sigarilyo. May marka siya muna ito. Kunin na rin natin ito. Pwede natin itong benta ng mga 5 hanggang 10. Kasi may marka naman siya.
Yan. Ganun lang, ang mga nagtitrip flea market. Flea market ang mga makikita mo sa mga vintage na antique na tindahan.